Tempo Reliquia Reliquia Novembre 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 Guancia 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 Melanzana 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 Malietta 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 Propteta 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 Proprietà Addormentato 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 Accedere Accedere Meccanismo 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 Tempo Tempo Reliquia Reliquia Novembre Novembre Guancia Guancia Melanzana Melanzana Maglietta Maglietta Proprietà Proprietà Addormentato Addormentato Accedere Accedere Meccanismo Meccanismo Armonia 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 Governo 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 Sa A occhie Di Sotto Sotto A occhie su ghiaccio Smettere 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 un sacco di patatine un sacco di patatine un sacco di patatine un sacco di patatine ripetere gelato gelato mente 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 cometa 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 armonia armonia governo governo rosa a occhi su ghiaccio a occhi su ghiaccio smettere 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 gelato gelato mente mente cometa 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 sospiro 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 gattino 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 barbara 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 es tazione e tazione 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 CONCORSO ISTRUTTIVO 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 Cugino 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 Isola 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 Risiedere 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 Cellula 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 Sospiro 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 Gattino Gattino Barbaro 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 Stazione Stazione Salvatore Concorso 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 Isca A istruttivo cugino cugino isola isola risiedere risiedere cellula annunciatore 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 notare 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 caricatura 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 pratica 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 catturare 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 punto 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 scala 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 costruire costruire tempestoso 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 annunciatore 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 notare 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 caricatura caricatura scala pratica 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 catturare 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 una scatola di fiammiferi una scatola di fiammiferi punto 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 scala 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 costruire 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 tempestoso tempestoso lavoro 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 resa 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 Puzzle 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 Ufficio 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 Negozio di caramelle Negozio di caramelle Negozio di caramelle Negozio di caramelle Carte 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 Luglio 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 Ciotola Contentissimo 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 Cultura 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 Lavoro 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 Resa Resa Puzzle Puzzle Ufficio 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 Negozio di caramelle Negozio di caramelle Carte Carte Luglio Luglio Ciotola Ciotola Contentissimo Contentissimo Cultura Cultura Disporre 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 Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro Chiave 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 Nube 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 Fabbrica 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 Cortesia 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 Finestra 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Lotto lotto assonnato disporre borsa del libro chiave nube fabbrica cortesia cortesia finestra finestra a buon mercato lotto lotto assonnato assonnato gatto gatto globo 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 centimetro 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 volere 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 convenienza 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 dieta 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 circostanza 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 sveglia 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 immaginazione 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 cura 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 gatto gatto globo globo centimetro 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 volere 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 convenienza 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 dieta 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 circostanza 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 sveglia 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 immaginazione immaginazione cura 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 pulire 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 biografia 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 occupazioni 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 sacrificio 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 Presumzione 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 Spalla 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 Resistenza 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 Occidentale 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 Luce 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 Avventura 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 Pulire Pulire Biografia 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 Occupazioni Occupazioni Sacrificio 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 Presumzione Presumzione Spalla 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 Resistenza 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 Occidentale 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 Luce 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 Avventura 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 Barca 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 Cuore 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 Otto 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 Scaltro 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 Guadagno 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 Guarda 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 attrice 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 città natale città natale città natale importare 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 sforzo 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 barca barca cuore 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 guadagno guarda guarda attrice attrice città natale città natale città natale città natale importare importare sforzo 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 mistero bronzo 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 ciliegia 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 negocio di scarpe negocio di scarpe negocio di scarpe lampione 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 culto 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 straripamento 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 pecora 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 timido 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 ciliegia 5 mistero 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 bronzo ciliegia negozio di scarpe negozio di scarpe lampione culto straripamento pecora timido mobilia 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 mescolare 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 attore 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 spesi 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 pesca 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 osso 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 ballerino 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 triste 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 pulsare sbucci令 aborto produriyah sbucciare sbucciare Mescolare Attore Attore Spese Spese Pesca Pesca Osso Osso Cessare Cessare Ballerino Triste Sbuciare Sbuciare Cucinare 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 Musicale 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 Cucinare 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 Polmone Bersaglio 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 Giocare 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 Dente di leone Dente di leone Dente di leone Dente di leone Pavimento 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 Capitale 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 Pilota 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 Cucinare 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 Sap psy Polmone Cucinare Bersaglio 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 Cucinare Cucinare Dente di leone Dente di leone Pavimento Pavimento Capitale Capitale Pilota Capitale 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 Turno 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 ruga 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 ellisse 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 bordo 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 campagna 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 università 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 una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato capi di abbigliamento capi di abbigliamento turno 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 ruga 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 ellisse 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 giovane bordo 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 controversia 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 promettere Promettere Campagna Campagna Università Università Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato Aeroporto Mercurio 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 Superare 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 Tirare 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 Grato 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 Camicia Camicia Terzo Terzo Unanime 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede Aeroporto Mercurio Mercurio Superare Superare Tirare Tirare Grato Grato Camicia Camicia Letteratura Letteratura Un terzo Un terzo Unanime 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 Dito del piede Dito del piede Unione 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 Faro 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 Tronda Tromba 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 Lumaca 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 Eseguire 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 Interesse Interesse Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Azienda Agricola Tromba Templo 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 Tromba Centrale Tromba Tromba Romani Tromba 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 faro tromba avvisare lumaca cervo eseguire interesse azienda agricola cantante cantante dente dente pelle canestro pellacanestro tetto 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 commedia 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 svegliare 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 piovoso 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 banana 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 al giorno d'oggi al giorno al giorno d'oggi al giorno d'oggi cercare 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 svegliare saltare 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 dente dente pellacanestro pellacanestro tetto tetto commedia svegliare svegliare piovoso banana banana al giorno d'oggi cercare cercare saltare saltare attenzione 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 dito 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 riparazione potrebbe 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 con tanti con tanti con tanti con tanti bagnato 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 svegliare sotto bagnato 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 Comprensione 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 Onesto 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 Autopompa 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 Attenzione Attenzione Dito Dito Riparazione Riparazione Potrebbe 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 Contanti Contanti Bagnato Bagnato Guidare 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 Comprensione Comprensione Onesto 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 Autopompa Autopompa Spesso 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 Revisione Animali marini Animali marini Animali marini Animali marini Conflitto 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 Ioio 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 Annuale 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 Bomba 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 Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Sfondo Pensare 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 Spesso Spesso Revisione Revisione Animali marini Animali marini Conflitto Conflitto Yo-yo Yo-yo Annual Annual Bomba Bomba Congratularsi con Congratularsi con Sfondo Sfondo Pensare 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 Persuadere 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 Prevalere Psicologia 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 Cilindro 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 Vita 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 Prugna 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 Stella Marina Stella Marina Stella Marina Stella Marina Manuale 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 Spingere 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 Persuadere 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 Prevalere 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 Psicologia Psicologia Cilindro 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 Stella marina Manuale Spingere Cucina Samicerchio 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 Torta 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 Cavolo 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 Vivace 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 In profondità In profondità In profondità In profondità Gestire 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 Porto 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 Complesso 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 Stagione Che Stagione Primavera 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 Samicerchio Torta Cavolo Vivace In profondità Gestire Porto Porto Complesso Stagione Stagione Primavera Primavera Arrabbiato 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 Teatro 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 Bicchieri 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 Farmacista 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 Ambiente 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 Animali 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 Rango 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 Ragno Arrabbiato Arrabbiato Teatro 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 Tappeto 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 Bicchieri Bicchieri Tappeto Tappeto Bicchi Rango. Nove. Nove. Ragno. Ragno. Morire di fame. Morire di fame. Morire di fame. Morire di fame. Soffio. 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 Storia. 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 Porta. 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 Ordine. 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 Macelleria. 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 Mento. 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 Carta geografica. Carta geografica. Carta geografica. Carta geografica. Pampaloncini. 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 Fratello. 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 Morire di fame. Morire di fame. Soffio. Soffio. Storia. Storia. Porta. Porta. Ordine. Ordine. Macelleria. Macelleria. Mento. Mento. Carta geografica. Carta geografica. Pampaloncini. Pampaloncini. Fratello. Fratello. Telefono. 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 Necessario. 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 Polvere. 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 Sabato. Tendenza. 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 Favore. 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 Piccolo. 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 Strumenti. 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 Fretta. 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 Cane. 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 Telefono. Telefono. Necessario. Necessario. Polvere. Polvere. Sabato. Sabato. Tendenza. Tendenza. Favore. Favore. Piccolo. Piccolo. Strumenti. Strumenti. Fretta. Fretta. Cane. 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 Piramide Paradiso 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 Posto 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 Ambulanza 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 Biblioteca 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 Distruggere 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 di capra sapone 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 fragola fragola piramide piramide paradiso paradiso posto ambulanza biblioteca distruggere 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 di di capra capra sapone sapone piccione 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 serratura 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 forte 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 vino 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 primestre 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 soffitto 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 odio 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 campo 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 difficoltà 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 orologio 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 piccione piccione serratura serratura forte forte vino vino trimestre trimestre soffitto soffitto odio odio campo campo difficoltà difficoltà orologio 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 emergere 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 guardati intorno dreamed guardati guardati intorno guardati intorno guardati intorno piacere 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 Fa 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 Rifugio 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 Irritato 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 Motivo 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 Nipote Pelle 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 Amicizia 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 Emergere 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 Guardati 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 Intorno Piacere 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 fa fa rifugio rifugio irritato motivo motivo nipote nipote pelle pelle amicizia amicizia camicetta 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 sopra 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 gioiello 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 gomma per cancellare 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 condanna, frase mais mais comando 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 eterno eterno pavone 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 condanna condanna pavone pavone foto foto calcolatrice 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 dolore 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 casa sospetto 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 farfalla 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 suola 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 religioso congelamento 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 suola melone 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 occhiata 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 Calcolatrice Calcolatrice Dolore Dolore Casa Sospetto Farfalla Suola Suola Religioso Religioso Congelamento Congelamento Melone Melone Occhiata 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 Crosta Specchio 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 Persona Frutteto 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 Speziato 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 Camion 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 ruvido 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 sedano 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 ipocrisia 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 combattimento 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 crosta crosta specchio specchio persona persona frutteto frutteto speziato speziato camion camion ruvido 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 sedano sedano ipocrisia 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 combattimento combattimento bellezza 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 le quantità le quantità le quantità le quantità le quantità le quantità sentire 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 gravità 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 stagno stagno vecente vecente stomaco stomaco maglione maglione guarire guarire concentrarsi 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 bellezza bellezza le quantità sentire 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 gravità gravità stagno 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 decente decente stomaco stagno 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 concentrarsi pianista trasporto trasporto municipio municipio fatto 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 ruscello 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 specie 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 pubblico ufficiale pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Dentista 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 Pubblicazione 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 Aprile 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 Pianista Pianista Trasporto Trasporto Municipio Municipio Fatto Fatto Ruscello Ruscello Specie Specie Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Dentista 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 Pubblicazione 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 Aprile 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 Nutrizione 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 Scemo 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 Numeri Corbo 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 Polo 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 Chiodo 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 Già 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 Arma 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 Laboratorio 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 Nutrizione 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 Scemo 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 Numeri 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 Corbo Corbo Polo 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 Schiscela Già Già Arma Arma Critica Critica Laboratorio Laboratorio Poltrona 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 Asino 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 Padella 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 Recuperare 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 maschio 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 lungo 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 gennaio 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 colpa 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 bollitore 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 orizzonte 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 coltrona coltrona asino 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 padella padella recuperare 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 maschio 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 lungo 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 gennaio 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 colpa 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 bollitore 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 orizzonte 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 eroe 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 Escere d'accordo Essere d'accordo essere d'accordo avidità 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 Stretto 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 Verdure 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 Rendersi conto Rendersi conto Rendersi conto Rendersi conto Mercato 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 Vela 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 Dura Sosdisfatto Suddisfatto Sosdisfatto Ues Ues eroe giraffa giraffa essere d'accordo essere d'accordo avidità avidità stretto stretto verdure verdure rendersi conto rendersi conto mercato mercato vela vela soddisfatto soddisfatto sopravvivenza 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 formazione scolastica formazione scolastica Formazione scolastica Formazione scolastica Miglio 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 Bruciare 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 Rallegrare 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 Rivista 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 Miracolo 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 Coccinella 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 Cintura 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 Basso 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 Meglio Miglio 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 Miracolo Miracolo Coccinella Coccinella Cintura Cintura Basso Sbaglio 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 Un paio di pantaloni? Un paio di pantaloni? Un paio di pantaloni? Un paio di pantaloni? Preda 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 Pollo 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 Ippopotamo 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 genio brutto monopolio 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 disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti sbaglio sbaglio un paio di pantaloni un paio di pantaloni preda preda pollo pollo ippapotamo ippapotamo sorpreso sorpreso genio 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 brutto brutto monopolio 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 disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti silabare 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 bianca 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 gammia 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 Piedi Collana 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 Libreria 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 Caserma dei pompieri Caserma dei pompieri Caserma dei pompieri Furioso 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 Treno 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 Sillabare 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 Bianca Bianca Gamma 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 Uva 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 Piedi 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 Collana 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 Libreria Libreria Pr satisfies Caserma dei pompieri Caserma dei pompieri Furioso Furioso Treno Treno Sbirciare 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 Sette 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 Salute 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 Sala da musica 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 Zanzara Culturale Sud Rospo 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 Origine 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 Sbirciare Sbirciare Sette Sette Salute Salute Sala da musica Sala da musica Normale Normale Zanzara Zanzara Culturale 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 Sud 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 Rospo Rospo Origine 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 Studioso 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 Follia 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 RISPETTO RISPETTO DIAMANTE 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 Follia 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 Privilegio Documentario Cartone animato Cartone animato Chiuso Chiuso Studioso Studioso Follia Follia Rispetto Passato Privilegio Privilegio Documentario Documentario Cartone animato Cartone animato Chiuso Chiuso Castello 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 Sala Sala Contatto Contatto Scheletro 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 Scambio Scambio Coccodrillo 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 Dettaglio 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 Viso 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 Allungare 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 Poco Castello Castello Sala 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 Contatto Contatto Scheletro Scheletro Scambio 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 Coccodrillo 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 Dettaglio Dettaglio Viso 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 Allungare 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 Poco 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 Asciugamano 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 Teoria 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 Calendario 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 Xilofono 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 Largo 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 Aula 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 Annuncio Pubblicitario Annuncio Pubblicitario Circlismo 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 Parte inferiore dolce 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 asciugamano asciugamano teoria teoria calendario calendario xilofono xilofono largo largo aula aula annuncio pubblicitario annuncio pubblicitario ciclismo ciclismo parte inferiore parte inferiore dolce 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 agonia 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 proteggere proteggere gona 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 Volare. Volare. Dimettersi. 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 Individuale. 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 Sfida. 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 Veloce. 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 Te. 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 Granchio. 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 Agonia. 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 Proteggere. Proteggere. Gonna. Gonna. Volare. Volare. Dimettersi. Dimettersi. Individuale. Individuale. Sfida. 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 granchio stampare scogliattolo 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 metodo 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 lavoratore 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 A voce alta Camera da letto Polpo Algomarina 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 I negozi I negozi I negozi Stampare Stampare Scogliattolo Scogliattolo Metodo Metodo Lavoratore Lavoratore A voce alta A voce alta Camera da letto Camera da letto Polpo Polpo Algomarina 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 Negozio Negozio di fiori Negozio di fiori Negozio di fiori Quartiere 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 Poliziotto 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 Sopravvivere. Solo. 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 Futuro. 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 Libellula. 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 Bambola. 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 Risolvere. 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 Negozio di fiori. Negozio di fiori. Famoso. Famoso. Quartiere. Quartiere. Poliziotto. Poliziotto. Sopravvivere. Sopravvivere. Solo. Solo. Futuro. Futuro. Libellula. Libellula. Bambola Bambola Risolvere Risolvere Padre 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 Pennello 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 Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Minuscolo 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 Drago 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 Pace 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 Regno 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 Condurre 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 Pace Martedì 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 Volo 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 Padre Padre Pennello Pennello Stanze dell'artigianato Minuscolo Drago Pace Pace Regno Regno Condurre Condurre Martedì Martedì Volo Volo Tupazzo Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo 3 palestra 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 zia sia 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 fantasia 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 nativo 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 scegliere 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 succo progetto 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 scegliere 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 Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tre Tre Palestra Palestra Zia Fantasia Fantasia Nativo Nativo Scegliere Scegliere Succo Succo Progetto Progetto Schema Schema Fulmine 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 Rifiutare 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 Servizio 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 Volpe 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 Biscotto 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 Fresco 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 Lotta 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 Andare in barca Andare in barca Andare in barca Problema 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 Panico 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 Fulmine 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 Rifiutare Rifiutare Servizio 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 Volpe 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 Biscotto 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 怖 E' Problema Si Molte profumo bestia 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 hamburger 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 due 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 mettere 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 pulsante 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 pazzo sottomarino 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 salvare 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 infanzia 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 profumo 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 bestia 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 hamburger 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 veggie 2 Mettere Mettere Pulsante Pazzo Pazzo Sottomarino Sottomarino Salvare Salvare Infanzia Infanzia Divertito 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 Sarto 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 Pastello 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 Esploratore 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 Bottiglia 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 Carne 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 Bollire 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 Giovane Jovene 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 Economico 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 Furia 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 Divertito Divertito Sarto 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 Pastello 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 Esploratore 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 Bottiglia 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 Carne carne bollire bollire giovane economico furia furia pesare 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 nevoso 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 abitudine abitudine sera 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 saggezza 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 cubo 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 orrompere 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 Disagio Pari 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 Funzione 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 Pesare Pesare Nevoso Nevoso Abitudine Abitudine Sera Sera Saggezza Saggezza Cubo Cubo Rompere Rompere Disagio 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 Pari Pari Funzione Funzione Elefante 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 Batteria Semi-interrato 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 Motociclo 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 Desiderio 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 Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Ananas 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 Aquila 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 Ravanello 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 Trattato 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 Elefante Elefante Batteria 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 Semi-interrato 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 Motociclo Motociclo Desiderio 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 Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Ananas Ananas awaitingo Aquila Aquila Ravanello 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 Trattato Trattato Cameriere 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 Lombrico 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 Mezzonotte Delfino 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 Scimmia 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 Tenere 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 Marina Militare Marina Militare Marina Militare Marina Militare Palestra della Giungla Palestra della Giungla Palestra della giungla Palestra della giungla Una tazza di caffè Una tazza di caffè Una tazza di caffè Una tazza di caffè Croco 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 Chiameriere Chiameriere Lombrico Lombrico Mezzonotte Mezzonotte Delfino Delfino Scimmia Scimmia Tenere Tenere Marina Militare Marina Militare Marina Militare Palestra della giungla Palestra della giungla Palestra della giungla Una tazza di caffè Una tazza di caffè Croco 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 Un paio di scarpe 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 Cridenza. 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 Diserto. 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 Messa a fuoco. Messa a fuoco. Messa a fuoco. Messa a fuoco. Saltare la corda. Saltare la corda. Saltare la corda. Sistema Lattuga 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 Pionoforte Totale Totale Passo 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 Un paio di scarpe Un paio di scarpe Credenza Credenza Deserto Messa a fuoco Messa a fuoco Saltare la corda Saltare la corda Sistema Sistema Lattuga Lattuga Pionoforte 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 Totale Totale Passo Passo RINOCERONTE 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 LINEA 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 RISERBA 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 MOLTITUDINE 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 CANDIDATO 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 RICOMANDARE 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 INCLUDERE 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 OCCUPATO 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 SIMPATIA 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 VESTITO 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 SIMPATIA moltitudine candidato raccomandare includere occupato simpatia vestito fantasma fantasma chitarra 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 grotta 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 capace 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 pettine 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 lode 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 affitto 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 stupido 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 lode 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 stupido fronte fronte cento milioni cento milioni cento milioni cento milioni contrasto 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 difetto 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 fazzoletto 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 pompa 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 altezza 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 palcoscenico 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 camice da notte camice da notte camice da notte camice da notte dormire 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 Stadio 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 Cento milioni Cento milioni Contrasto Contrasto Difetto Difetto Fazzoletto Fazzoletto Pompa Pompa Altezza Altezza Palcoscenico Palcoscenico Camice da notte Camice da notte Dormire Stadio Stadio Orma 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 Sol Sole Spezzatura Spezzatura 16 Spezzatura Spezzatura Interruttore della luce Interruttore della luce Interruttore della luce Interruttore della luce Inquinamento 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 Via Lattea Rifiuti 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 Uavo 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 Ritorno Cancello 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 Orma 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 Interruttore della luce Interruttore della luce Inquinamento Inquinamento Via Lattea Via Lattea Rifiuti Rifiuti Uovo Uovo Ritorno Ritorno Cancello Cancello Orecchio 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 Cammello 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 Continua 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 Burro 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 Pompiere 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 Grande Magazzino Grande Magazzino Grande Magazzino Grande Magazzino Caffè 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 perfezionare politica vampiro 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 orecchio orecchio cammello cammello continua burro burro pompiere pompiere grande magazzino grande magazzino caffè caffè perfezionare perfezionare politica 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 vampiro vampiro speciale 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 com discutere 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 paese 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 decennio popolare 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 giovanile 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 partire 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 violoncello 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 per conto per conto per conto per conto tacchino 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 speciale speciale discutere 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 paese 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 decennio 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 popolare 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 giovanile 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 partire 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 per conto per conto tacchino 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 ventunesimo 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 castagna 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 aragosta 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 mare mare dolorante dolorante inferno inferno bagno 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 negozio di articoli sportivi negozio di articoli sportivi negozio di articoli sportivi però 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 laboratorio linguistico laboratorio linguistico ventunesimo ventunesimo castagna castagna aragosta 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 mare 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 dolorante dolorante inferno bagno bad bagno negozio di articoli sportivi però però Hanima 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 Comico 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 Vedere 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 Leggere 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 Animale domestico Animale domestico Animale domestico Animale domestico Palloncino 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 Evitare Caramella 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 Gola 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 Televisione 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 Anima Anima Comico Comico Vedere Vedere Leggere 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 Animale Animale Domestico Animale Domestico Palloncino Palloncino Evitare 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 Caramella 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 Gola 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 Televisione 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 Solido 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 Pinguino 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 Suolo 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 Foto Foto Nonna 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 Elicottero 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 corpo sveglio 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 buco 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 periodo periodo solido solido pinguino suolo suolo foto foto nonna nonna elicottero elicottero corpo corpo sveglio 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 buco buco festival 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 sei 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 Allegro. Dipingere. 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 Monotomia. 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 Bisogno. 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 Limite. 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 Cerchio. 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 Caristia. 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 Festival. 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 Sei. Difficile. Difficile. Allegro. Allegro. Dipingere. Dipingere. Monotomia. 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 Bisogno. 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 Limite Cerchio Carestia Gusto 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 Pisello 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 Velocità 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 Rivoluzione Rivoluzione Asta porte bandiera Asta porte bandiera Asta porte bandiera astaporte bandiera tv e film tv e film tv e film tv e film struzzo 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 disonore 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 debole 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 odore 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 gusto gusto pisello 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 velocità velocità rivoluzione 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 astaporte bandiera astaporte bandiera tv e film film tv e film struzzo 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 disonore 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 odore debole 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 odore odore adulto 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 indietro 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 Succo d'arancia Succo d'arancia Succo d'arancia Succo d'arancia Sorella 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 Abolire Di sicuro Di sicuro Di sicuro Armonica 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 Gravitazione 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 lunedì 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 sommario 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 adulto adulto indietro indietro succo d'arancia succo d'arancia sorella sorella abolire abolire di sicuro di sicuro armonica armonica gravitazione gravitazione lunedì lunedì sommario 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 attuale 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 famiglia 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 topo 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 agriturismo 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 morbido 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 passaggio postino postino casalinga casalinga cartolina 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 attuale attuale famiglia famiglia topo agriturismo agriturismo morbido morbido energia energia passaggio passaggio postino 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 casalinga casalinga cartolina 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 costino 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 cassetto simbole sud simboleggiare giacca gioielliere fondo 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 sfera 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 asciutto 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 cameriera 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 biologo biologo diminuire diminuire cassetto cassetto simboleggiare simboleggiare giacca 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 Fondo Fondo Sfera Sfera Asciutto Asciutto Cameriera Cameriera Biologo Biologo Naso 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 Tavola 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 Carta igienica Carta igienica Carta igienica Carta igienica Carta igienica Tavola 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 Guanti Guanti Tartaruga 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 Tartamento Tartare Tare Tartare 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 Unicorno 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 Naso Naso Tavola Tavola Carta igienica Carta igienica Graziare Graziare Intelletto Intelletto Guanti Guanti Tartaruga Tartaruga Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Vicino Vicino Unicorno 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 Sala da pranzo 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 Corallo Contemporaneo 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 Ostacolo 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 Nido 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 Ginocchio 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 Bocse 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 Manzo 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 Entrata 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 Sala da pranzo Sala da pranzo Corallo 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 Contemporaneo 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 Ostacolo Ostacolo Persomeno Nido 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 Ginocchio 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 Bocse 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 autunno manzo entrata cipolla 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 viola del pensiero viola del pensiero Viola del pensiero Picchio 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 Destino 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 Aperto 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 Pomeriggio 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 Bellissimo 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 Violino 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 Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Cipolla Cipolla Viola del pensiero Viola del pensiero Picchio Picchio Destino Destino Aperto Aperto Pomeriggio Pomeriggio Completare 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 Bellissimo Bellissimo Violino Violino Prendere in prestito? Prendere in prestito? Imporre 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 indossare grassetto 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 primo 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 latte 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 diapositiva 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 Iniziale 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 Rumore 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 Cervello Cervello Funivia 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 Imporre Imporre Indossare Indossare Grassetto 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 Primo Primo Latte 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 Diapositiva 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 Iniziale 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 Rumore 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 Cervello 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 Funivia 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 Tempo meteorologico Pregiudizio Pregiudizio Romanzo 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 Mutandine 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 In ritardo In ritardo In ritardo Orologia Cucu Calanaro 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 Colpire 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 Le scale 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 Lale They Romanzo Mutandine Mutandine In ritardo In ritardo Orologia cucù Orologia cucù Calamaro Calamaro Colpire Colpire Le scale Le scale Argento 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 Artista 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 Cristian carta pipistrello matrimonio matrimonio riga matrimonio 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 PISTOLA GIOCATTOLO SELEZIONARE ARGENTO ARGENTO ARTISTA ARTISTA CARTA CARTA PIPISTRELLO MATRIMONIO MATRIMONIO PISTOLA GIOCATTOL PISTOLA GIOCATTOL RECINTO SELEZIONARE RECINTO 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 NASCONDERE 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 GIUDICE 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 ANTENATO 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 CORO CORO CONTO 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 TERRIBILLE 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 Curiosità Minuto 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 Vigore Vigore Recinto Recinto Nascondere Nascondere Giudice Giudice Antenato Antenato Coro Conto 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 Terribile Terribile Curiosità Curiosità Minuto Minuto Tavolo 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 Porro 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 Giove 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 Aderire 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 Responsabilità Giugno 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 Sirena Sirena Busso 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 Piano Piano Tieno. Tieno. Tavolo. Tavolo. Porro. Porro. Giove. Giove. Aiuto. Aiuto. Aderire. Aderire. Responsabilità. Responsabilità. Giugno. Giugno. Sirena. Sirena. Bussola. Bussola. Pieno. Tieno. Un pezzo di torta. Un pezzo di torta. Un pezzo di torta. Serra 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 Noioso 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 Eccellente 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 Insetto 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 Adorazione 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 Riverenza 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 Calcio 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 Due terzi. Allenatore. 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 Un pezzo di torta. Un pezzo di torta. Serra. Serra. Noioso. Noioso. Eccellente. Eccellente. Insetto. Insetto. Adorazione. Adorazione. Riverenza. Riverenza. Calcio. Calcio. Due terzi. Due terzi. Allenatore. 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 Costoso. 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 Tazza. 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 Documento. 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 Paracadute. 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 L'agro. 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 Spirale. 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 Simbolo. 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 Compasso. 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 Libra. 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 Decorare. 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 Costoso. Costoso. Tazza. Tazza. Documento. Documento. Paracadute. Paracadute. L'agro. L'agro. Spirale. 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 Simbolo. Simbolo. Compasso. Compasso. Libra. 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 vivo suono collo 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 vasche da bagno vasche da bagno vasche da bagno eredità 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 barbiere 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 conoscenza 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 ufficio postale ufficio postale ufficio postale insistere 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 suono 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 ufficio postale Ufficio postale Insistere Insistere Autista Autista Dicembre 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 Guardia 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 Grado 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 A gusto A gusto A gusto A gusto Trascorrere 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 Origliare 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 Mezzo Valle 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 Camino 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 Dire una bugia Dire una bugia Dire una bugia Dire una bugia Dicembre Dicembre Guardia Guardia Grado Grado Agosto Agosto Trascorrere Trascorrere Origliare Origliare Mezzo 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 Dire una bugia. Ombrello. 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 Disco. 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 Venerdì. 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 Conduttore. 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 Mercoledì. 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 Pentirì. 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 Massimo. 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 Zucca. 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 Un milione. Un milione. Un milione. Un milione. Medicina. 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 Ombrello. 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 Disco. Disco. Venerdì. Venerdì. Conduttore. Conduttore. Mercoledì. Mercoledì. Pentirsi. Pentirsi. Massimo. Massimo. Zucca. Zucca. Un milione. Un milione. Medicina. Medicina. Cabina telefonica. Cabina telefonica. Cabina telefonica. Cabina telefonica. Acuto. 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 Raccogliere. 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 Formaggio. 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 Giorno. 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 Mago. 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 Mago Scalata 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 Disprezzo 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 Linea curva Linea curva Linea curva Linea curva Cabina telefonica Cabina telefonica Acuto Acuto Raccogliere Raccogliere Formaggio Formaggio Giorno Giorno Una lattina Una lattina Di birra Una lattina Di birra Mago Mago Scalata Scalata Disprezzo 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 Linea curva Linea curva Quantità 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 Risoluto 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 Introdurre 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 Coraggio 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 cazzo cazzo verde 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 lusso lusso silenzioso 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 legale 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 favola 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 quantità quantità risoluto risoluto introdurre introdurre coraggio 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 cazzo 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 non non malattia Favola Versare Versare Incontrare Pescatore Pescatore Corso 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 Saggio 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 Spezzolino da denti Spezzolino da denti Danno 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 Vanità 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 Regalo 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 Sicuro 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 Versare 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 Incontrare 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 Pescatore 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 Corso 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 Pescatore Dio Pescatore C'è Iraq Pescatore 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 Metri azienda contadino contadino alto uccelli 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 familiare familiare uccelli economia violento fegato fegato conno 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 azienda azienda contadino contadino alto alto uccelli uccelli familiare familiare nacchere nacchere economia economia violento violento fegato fegato con con assomiglia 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 Cannuccia Sete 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 Calzini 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 Immagine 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 Profitto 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 Importante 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 Gesso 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 Contare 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 Assomiglia a Cannuccia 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 Sete Sete contare calcini Con Contare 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 Importante Gesso Gesso Estate Estate Contare Contare Instinto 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 Griglio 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 Carota Attacco Sale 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 Film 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 Formica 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 Cartoleria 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 Inventare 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 Space Shuttle Space Shuttle Istinto Istinto Ghiglio Ghiglio Carota Carota Attacco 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 Sale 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 Film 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 Formica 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 Inventare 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 Space Shuttle Space Shuttle Presto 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 Raccolto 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 Comminto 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 Cucchiaio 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 Frutta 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 Fisermonica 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 Muscolo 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 Falegname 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 Tenda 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 Attività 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 Presto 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 Raccolto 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 Comminto Comminto Cucchiaio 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 Frutta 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 Fisermonica Fisarmonica Muscolo Falegname Falegname Tenda Attività Durante Durante Leopardo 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 Giustizia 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 Aritmetica Aritmetica Righello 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 Neutro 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 Ventoso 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 gettare nozione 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 qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta durante durante leopardo leopardo giustizia giustizia aritmetica aritmetica righello righello neutro neutro ventoso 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 gettare gettare nozione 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 qualche volta qualche volta alimentazione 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 Processi La minestra La minestra Solitario Solitario Pescheria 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 LISCIO LISCIO MAIALE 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 TRASCURARE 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 COMPROMESSO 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 FIDANZAMENTO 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 ALIMENTATIONE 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 FIDANZAMENTO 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 VICINO VICINO DI CASA VICINO DI CASA VICINO DI CASA VICINO DI CASA credere membro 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 fiume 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 maleducato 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 unghia del piede unghia del piede unghia del piede unghia del piede juria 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 patriottismo superficiale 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 limone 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 vicino di casa vicino di casa credere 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 membro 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 fiume fiume maleducato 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 unghia del piede unghia del piede unghia del piede giuria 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 patriottismo patriottismo superficiale superficiale limone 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 febbre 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 disgusto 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 stanco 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 ripido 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 sopracciglio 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 vuoto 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 cranio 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 attivo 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 patata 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 lucertola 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 Febbre Febbre Disgusto Disgusto Stanco Stanco Ripido Sopracciglio Sopracciglio Vuoto Vuoto Cranio Cranio Attivo Attivo Patata Patata Lucertola Lucertola Giro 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 Portafoglio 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 arrendere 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 trasportare trasportare freddo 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 pallavolo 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 influenzare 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 morto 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 ricorda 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 portafoglio stanza utile stanza utile arrendere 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 freddo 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 pallavolo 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 influenzare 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 morto morto ricorda ricorda pane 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 cassetta postale cassetta postale cassetta postale cassetta postale strega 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 coscienza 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 arcobaleno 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 organo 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 insalata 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 domenica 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 punto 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 pane pane pometernica coscienza castuo �oria coscienza Arcobaleno Arcobaleno Organo Organo Insalata Insalata Triangolo Domenica Domenica Punto Punto Toro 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 Gelosia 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 Erba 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 Tema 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 Passione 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 Unificare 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 Segreto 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 Carità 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 Esca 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 Toro Gelosia Gelosia Erba Erba Tema Tema Tamburello Tamburello Passione Passione Unificare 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 Segreto Segreto Carità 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 Esca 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 Marzo Coniglio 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 Foglio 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 Chiesa Chiesa Squalo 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 A Accadere Masticare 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 avere avere sinistra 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 sotto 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 marzo marzo coniglio coniglio foglio foglio chiesa chiesa squalo squalo accadere accadere masticare masticare avere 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 sinistra sinistra sotto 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 fusione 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 esempio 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 Ingoiare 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 Navicella spaziale Navicella spaziale Navicella spaziale Mocca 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 Capelli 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 Fuoco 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 Marrone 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 Informe Semore Opinione Opinione Penconi Opinione Facile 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 Fusione Fusione Esempio Esempio Ingoiare Ingoiare Navicella spaziale Bocca Bocca Capelli Capelli Fuoco Fuoco Marrone Marrone Opinione Opinione Facile Facile Nuvoloso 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 Pietra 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 Deluso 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 Universo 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 Veicolo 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 Passeggeri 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 Ovale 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 Prosperità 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 Abilità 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 Capo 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 Pietra Deluso Deluso Universo Universo Veicolo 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 Passeggeri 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 Una SEDIA SCIARE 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 SOGGETTO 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 GERME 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 EVOLUZIONE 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 INFLUENZA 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 POVERO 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 BLOCKER BLOCKER SEDIA WELCUTE SEDIA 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 germe evoluzione rosso influenza frustrazione povero bloccare libro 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 camille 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 fungo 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 tovagliolo tovagliolo immaginare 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 cestino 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 strato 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 assedio assedio congelare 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 camille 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 fungo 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 tovagliolo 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 immaginare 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 ambizione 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 cestino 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 strato cestino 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 congelare avanti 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 lavastoviglie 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 cavalleria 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 linea zig zag linea zig zag linea zig zag linea zig zag collina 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 nonno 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 memoria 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 orso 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 vittoria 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 mantide religiosa mantide religiosa mantide religiosa mantide religiosa avanti Avanti Lava stoviglie Cavalleria Cavalleria Linea zigzag Linea zigzag Collina Collina Nonno Nonno Memoria Memoria Orso Vittoria Vittoria Mantide religiosa Mantide religiosa Secolo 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 Manifesto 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 Definizione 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 Soggezione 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 baia candela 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 invitare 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 insegnante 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 abbandonare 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 secolo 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 manifesto definizione definizione soggezione soggezione limitare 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 baia baia candela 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 invitare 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 insegnante insegnante abbandonare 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 occhio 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 stivali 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 professione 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 preoccupato preoccupato omela avvocato materiale scolastico materiale scolastico pericoloso pericoloso occhio il petto il petto stivali gioielleria professione professione preoccupato preoccupato mela mela avvocato avvocato materiale scolastico materiale scolastico pericoloso pericoloso mucca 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 pericoloso pericoloso o paricchi parecchi preparare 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 nave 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 gomito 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 dissolvenza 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 droghiere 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 gufo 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 mucca mucca infastidire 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 tostapane tostapane parecchi parecchi preparare preparare nave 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 gomito gomito urano dissolvenza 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 droghiere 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 gufo gufo urano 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 elementare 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 una fitte di pane . Una fitte di pane urrore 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 Orrore Gambero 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 Svelare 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 Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Coscia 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 Montagna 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 Magia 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 Urano Urano Elementare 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 Un'affitte Un'affitte di pane Un'affitte di pane Un'affitte di pane Orrore Orrore Gambero Gambero Svelare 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 Montagna Magia Magia Ascolta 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 Costruzione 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 Cibo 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 Prezioso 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 Cortile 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 Tulipano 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 Intelligenza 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 Effetto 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 Essere buono Per Essere buono Per Essere buono Per Essere buono Per 1 1 1 1 1 1 Ascolta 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 Costruzione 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 Cortile Tulipano Tulipano Intelligenza Intelligenza Effetto Effetto Essere buono per Essere buono per Uno Uno Falco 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 Cielo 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 Fiori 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 Umidità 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 Auto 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 Fiori Lo Cielo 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 Sporco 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 Razzo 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 Tracciare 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 Spiegazione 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 Falco Falco Cielo Cielo Fiori Fiori Umidità Umidità Auto Auto Coda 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 Sporco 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 Razzo Razzo Tracciare Spiegazione Buio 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 Duccia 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 Mensola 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 Rimanere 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 Assistere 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 Ricordare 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 Pomodoro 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 Trasmettere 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 Profondità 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 Buio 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 Duccia Duccia Mensola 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 Ricordare Ricordare Pomodoro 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 Profondità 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 Rumoroso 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 Sociale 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 Bastoncini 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 Bastancini Onestà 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 Sbagliato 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 Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Macellaio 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 arancia arancia creativo creativo rumoroso sociale sociale bastancini onestà sbagliato sbagliato orsacchiotto di peluche orsacchiotto di peluche macellaio macellaio arancia arancia creativo creativo Lavagna Lavagna Dieci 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 Strada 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 Impourito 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 Rabbia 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 Colori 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 Percento Nuovo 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 Esplorare Esplorare Missione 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 nero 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 10 10 strada impaurito impaurito rabbia rabbia colori percento percento nuovo nuovo esplorare esplorare missione missione nero nero disastro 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 Serpente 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 Medico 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 Alieno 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 Forchetta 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 Spazio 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 Gigante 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 Diverso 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 Biglietto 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 Modalità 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 Disastro Disastro Serpente Serpente Medico Medico Alieno Alieno Forchetta Spazio Spazio Gigante Gigante Diverso Biglietto Modalità Modalità Chiamata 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 Incidente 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 Aquilone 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 Architetto Retta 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 Tradizionale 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 Barca a vela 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 Conville . Ora Parca Anche Passiamo Fumo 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 Trasmissione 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 Chiamata Chiamata Incidente Incidente Aquilone Architetto Architetto Barca a vela Barca a vela Ora Ora Fumo Fumo Trasmissione Trasmissione Soleggiato Soleggiato Cetriolo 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 Saturno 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 Fortuna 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 Scopo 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 ricco guaio proporre proporre ammiraglio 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 fotografo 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 soleggiato cetriolo cetriolo saturno fortuna fortuna scopo scopo ricco ricco guaio guaio proporre proporre ammiraglio ammiraglio fotografo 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 natura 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 macchina infermiera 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 Stile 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 Cappello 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 Ospedale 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 Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Fatica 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 Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Movimento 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 Natura Natura Macchina Infermiera Stile Cappello Cappello Ospedale Ospedale Negozio di Cosmetici Negozio di Cosmetici Negozio di Cosmetici Movimento 10.000 10.000 10.000 10.000 11.000 10.000 10.000 11.000 11.000 14.000 15.000 flauto pappagallo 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 cuculo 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 personaggio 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 gloria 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 argomento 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 spiagge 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 nonni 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 diecimila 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 flauto flauto pappagallo pappagallo cuculo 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 Gloria Gloria Argomento Argomento Spiagge Spiagge Importa Importa Nonni Nonni Tradizione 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 Stella del Nord Stella del Nord Stella del Nord Stella del Nord Pistola d'acqua Pistola d'acqua Pistola d'acqua Pistola d'acqua Abbraccio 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 Utile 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 Superstizione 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 lavello, caviglia, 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 periseveranza, periseveranza. Perseveranza, tradizione, tradizione, stella del nord, stella del nord, pistola d'acqua, pistola d'acqua, abbraccio, abbraccio, afferrare, afferrare, utile, superstizione, superstizione, lavello, lavello, caviglia, caviglia, perseveranza, perseveranza, gli sport, sport, gli sport, gli sport, gli sport, possibile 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 Mito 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 Regola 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 Aspettarsi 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 Centro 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 Tacco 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 Ottobre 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 Fumo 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 Gli sport Gli sport Possibile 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 Mito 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 Regola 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 Aspettarsi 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 Centro Centro Tacco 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 Fumo Romanza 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 Gamba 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 Negozio di verdure Negozio di verdure Negozio di verdure Negozio di verdure Passero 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 Gentile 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 Caffettiera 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 Negozio di giocattoli negozio di giocattoli a distanza semaforo mille mille romanza gamba gentile gentile caffettiera caffettiera negozio di giocattoli negozio di giocattoli a distanza a distanza semaforo semaforo mille mille sedia rotelle sedia rotelle sedia rotelle impulso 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 oca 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 scienziato affetto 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 invidia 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 farmacia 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 scuotere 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 virtù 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 indovina indovina sedia e rotelle sedia e rotelle impulso impulso oca oca scienziato scienziato affetto affetto invidia invidia farmacia farmacia scuotere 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 virtù virtù corto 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 elemosinare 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 ostilità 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 da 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 intuizione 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 nazione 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 significare nazione t t Significare Nozze Nozze Narciso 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 Nebbioso Nebbioso Corto Corto Elemosinare Elemosinare Ostilità Ostilità Da Da Intuizione Intuizione Nazione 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 Significare Significare Nozze Nozze Narciso Narciso Nebbioso Nebbioso Birra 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 Dentifricio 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 Ragazzo Rilassare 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 Permettere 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 Strumento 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 SINGOLO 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 Supermercato Crisi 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 Proprio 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 Dentifricio Ragazzo Ragazzo Rilassare Rilassare Permettere Permettere Strumento Strumento Singolo Singolo Supermercato Supermercato Crisi Crisi Proprio Proprio Proza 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 Hanatra Vocazione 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 Pubblico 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 Campione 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 Digitale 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 Principale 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 Aumentare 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 traffico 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 soldato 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 prosa prosa hanadra hanadra vocazione vocazione pubblico pubblico campione campione digitale principale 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 aumentare traffico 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 soldato soldato guanto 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 parete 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 cuscino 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 microscopio motoscafo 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 cravatta violinista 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 Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Conchiglia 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 Pregare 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 Guanto Guanto Parete Parete Cuscino Cuscino Microscopio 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 Motoscafo Motoscafo Cravatta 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 Violinista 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 Stratura Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Conchiglia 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 Pregare Pregare Pollice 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 Sorpresa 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 Rinascita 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 Rana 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 Estendere Estendere Età Età Pulito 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 Voce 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 Scivolare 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 Pollice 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 Sor te Noi Sonic Cobe o Scivolare V υ nastro estendere estendere età età pulito pulito voce scivolare sciarpa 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 vaso vaso pericolo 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 diavolo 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 comune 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 fruttivendolo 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 foresta 4 4 4 4 barriera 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 sposare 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 sciarpa sciarpa vaso vaso pericolo pericolo diavolo diavolo comune comune fruttivendolo fruttivendolo foresta foresta 4 4 barriera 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 sposare Sposare Veleno Nettuno Nettuno Impiegato Impiegato Individuare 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 Prendere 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 Piazza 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 Corsa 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 Presente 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 Cicala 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 Onda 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 Veleno Nettuno Nettuno Impiegato Individuare Individuare Prendere Prendere Piazza Piazza Corsa Corsa Presente Presente Cicala Onda Onda Grande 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 Compositore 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 flusso mostrare storico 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 libertà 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 orgoglioso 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 guadagnare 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 benessere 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 perdonare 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 grande grande compositore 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 flusso flusso mostrare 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 storico storico libertà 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 orgoglioso orgoglioso confusso guadagnare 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 benessere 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 profitero crimine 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 perdere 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 trionfo trionfo parlare parlare facilmente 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 forme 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 convenzione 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 calamità temperatura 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 crimine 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 perdere perdere trionfo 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 parlare parlare facilmente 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 forme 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 convenzione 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 piede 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 calamità calamità temperatura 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 patty monta paty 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 patty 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 Sandwich Divario Settembre Francobollo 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 Autore Spirito Contento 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 Matita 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 Seme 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 Settembre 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 Francobollo francobollo Cocobollo Autore Autore Spirito Spirito Contento Contento Matita Matita Seme Seme Cento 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 Oncia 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 Marghezza Larghezza Margo Magro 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 Vista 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 Quasi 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 Costellazione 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 Palla da calcio Palla da calcio Palla da calcio Vero? Vero? Vero Vero PINGAPONG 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 TELLA LARGHEZZA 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 MADRO Magro Vista Vista Quasi Quasi Costellazione Costellazione Palla da calcio Palla da calcio Vero? Vero? Ping pong Ping pong Pesante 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 Pizzico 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 Ruolo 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 Pizzico Media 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 windows Pizzino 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 Taxi Pizzino Pizzino Taxi Tras Vesco vacanza lento paura un barattolo di marmellata un barattolo di marmellata un barattolo di marmellata applaudire applaudire pesante pesante pizzico pizzico ruolo media media posteggio dei taxi vacanza vacanza lento lento paura paura un barattolo di marmellata un barattolo di marmellata un barattolo di marmellata applaudire applaudire maniglia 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 fallire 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 tosse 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 vecchio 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 ponte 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 generosità trucco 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 cavalletta cavalletta river cavalletta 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 posteggio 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 conquista conquista maniglia fallire tosse vecchio ponte generosità trucco cavalletta cavalletta posteggio posteggio conquista conquista nessuno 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 angolo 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 giuvedi secondo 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 modestia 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 splendere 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 toccare scarpe scarpe cavallo cavallo lontano lontano nessuno angolo angolo giovedì giuvedì secondo secondo modestia modestia splendere splendere toccare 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 scarpe scarpe cavallo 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 lontano lontano negozio di animali negozio di animali negozio di animali negozio di animali terra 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 luna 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 tigre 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 astuccio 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 aereo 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 Quinto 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 Emozione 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 Elettricità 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 Negozio di animali Negozio di animali Terra Terra Luna Luna Tigre Tigre Arte Arte Astuccio Astuccio Aereo Aereo Quinto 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 Emozione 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 Elettricità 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 Coltello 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 Metropolitana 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 Figlia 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 enorme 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 predire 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 pumulto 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 esagono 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 slip sleep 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 qualità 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 inquinare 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 coltello coltello metropolitana metropolitana figlia figlia enorme enorme predire tumulto esagono esagono slip slip qualità qualità inquinare inquinare scientifico scientifico astronauta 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 scuola scuola bus scuola bus scuola bus sollevamento pesi sollevamento pesi sollevamento pesi sollevamento pesi in generale fissare fissare plastica plastica musicista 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 autorizzazione autorizzazione scientifico astronauta scuola bus scuola bus sollevamento pesi sollevamento pesi in generale in generale fissare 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 plastica plastica terzo terzo musicista musicista autorizzazione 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 calze autoreggenti calze autoreggenti calze autoreggenti calze autoreggenti calze autoreggenti diario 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 finale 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 onore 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 com condividere pasto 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 nuoto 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 Piscina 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 Inserisci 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 Bicchiere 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 Calze autoreggenti Calze autoreggenti Diario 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 Finale Finale Onore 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 Condividere Condividere Pasto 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 Nuoto Nuoto Piscina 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 Inserisci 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 Bicchiere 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 Girasole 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 atteggiamento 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 school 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 panettiere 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 lunghezza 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 arresto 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 oro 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 giocattoli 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 riuscito ingegnere ingegnere girasole atteggiamento scuola panettiere lunghezza lunghezza arresto oro oro giocattoli giocattoli riuscito riuscito ingegnere ingegnere cigno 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 insetti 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 ufficiale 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 forbici esistenza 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 antico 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 eleganza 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 camminare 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 negozio di vestiti negozio di vestiti negozio di vestiti semplice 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 cigno insetti ufficiale ufficiale forbici forbici esistenza esistenza antico antico eleganza eleganza camminare camminare negozio di vestiti negozio di vestiti semplice semplice genitori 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 pera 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 a appartamento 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 leone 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 Orecchini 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 Marciapiede Marciapiede Divano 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 Benedire Benedire Vantaggio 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 Genitori Genitori Pera Pera Male Male Appartamento Appartamento Leone Leone Orecchini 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 Marciapiede Marciapiede Divano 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 Benedire Benedire Vantaggio Vantaggio Ritmo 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 caffetteria nucleare nucleare moneta sguardo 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 sangue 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 lingua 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 vincere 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 anormale venere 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 ritmo ritmo caffetteria caffetteria nucleare nucleare moneta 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 sguardo sguardo sangue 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 lingua lingua vincere vincere Anormale Venere Venere Cose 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 Pentagono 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 Piatto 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 Anguria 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 Elettronico Elettronico Tecnologia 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 Scienza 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 Scrivi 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 Blu Blu Zio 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 giallo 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 forno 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 crescita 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 pantaloni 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 pijama pyjama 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 ancora ancora medusa medusa dipendenza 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 centesimo centesimo giallo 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 forno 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 crescita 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 pantaloni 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 spada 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 Agora segretario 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 Sebraio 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 Caldo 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 Borsitta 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 Oceano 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 Altalena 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 Romanziere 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 Grigio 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 Spada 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 Grigio A Grigio Romanziere Grigio Grigio Leggenda Leggenda Esercizio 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 Incontro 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 Unico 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 Ostrica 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 Madre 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 Ricevere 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 scogliera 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 esperienza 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 curva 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 gioia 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 esercizio esercizio incontro incontro unico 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 ostrica ostrica madre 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 ricevere ricevere scogliera scogliera esperienza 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 curva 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 gioia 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 incubo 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 balena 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 creatura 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 Omaggio Ansioso Dispessore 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 Passatempo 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 Soggiorno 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 Finzione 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 Frigorifero Frigorifero Incubo Incubo Balena Balena Creatura Creatura Omaggio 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 Ansioso Ansioso Oggiorno Dispessore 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 Passatempo Passatempo Soggiorno Soggiorno Finzione Finzione Metà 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 Mummia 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 Sacro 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 Dritto Civiltà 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 Notte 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 Buschi Boschi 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 Controllo Controllo Mattina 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 Neve Coperno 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 Corri Corri Metà Metà, mummia, mummia, sacro, sacro, dritto, dritto. Civiltà, civiltà, notte, notte, boschi, boschi, controllo, controllo. Mattina, mattina. Coperta, coperta. Coperta, coperta. Coperta. Grazie a tutti.